Una firma super storica, diciamo usando il metro del governatore Zaia. Non arriva nei 100 giorni enunciati lo scorso 16 aprile da ministro Corrado Clini, ma anche se di tempo ce n'è voluto il doppio, l'importanza dei 4 protocolli attuativi dell'accordo di programma per bonifica e riqualificazione ambientale del sito di interesse nazionale è assoluta. Abbiamo sbloccato piani di bonifica e di riuso che erano fermi da 10 anni. Le procedure che abbiamo concordato oggi sono dei punti fermi per procedere in tempi certi e con obiettivi chiari per il risanamento del territorio. 4 diversi protocolli per ridurre innanzitutto l'area del sito, che lascia fuori una buona fetta di porto, ed una serie di accorgimenti che già in questi ultimi mesi hanno sbloccato 17 pratiche ferme per terreni da bonificare, che lanciano un possibile volano da 3 miliardi di investimenti. C'è una bella lista di imprese, imprenditori e investitori che si dichiarano disponibili a fare investimenti qualora vi fossero le procedure semplificate. Se le procedure fossero quelle di 3 anni fa, questi imprenditori sarebbero già tutti scappati. La verità è che oggi con gli accordi firmati si passa a procedure semplificate e quindi verosimilmente a tempi ragionevoli in un paese nel quale la complicazione delle cose semplici è ormai una costante di vita. A livello locale è una procedura che Clini ha già applicato con successo in Friuli, nelle lagune di Marano e Grado, dove non c'è tuttavia l'impellenza operativa per il tessuto imprenditoriale esistente a Marghera. Adesso stiamo attuando con la Regione quell'accordo con Eni per l'utilizzo e la messa a disposizione dei terreni. Mi pare che già domani ci sia un nuovo incontro per dare attuazione anche a quest'altra parte di un disegno complessivo che stiamo portando avanti. I terreni potranno costare di meno grazie anche all'accordo con le aree dell'Eni e con la messa a disposizione nella società che Comune e Regione hanno formato sul mercato in modo da calmierare i prezzi. E limitare soprattutto i continui rimbalzi burocratici di ufficio in ufficio. Per fare un'opera di bonifica servivano 70 timbri, 70 uffici, magari trovi il mattino il capo ufficio che ha litigato la notte o il giorno prima a casa o qualcun altro non ti metteva il timbro e quindi eri costretto, ma queste non sono certezze che si danno agli nostri operatori, alla gente che ha voglia di investire. Dobbiamo combattere, dobbiamo dare certezze così come questo accordo le sta dando.